Ho disperato, ho bisogno di Juve Caserta! Partecipate a questo muro, questo muro fantastico che sta nascendo, sta crescendo. Ho disperato, ho bisogno di Juve Caserta! Non ce la faccio più, non ce la faccio più a vedere il basket che fa andare in rovina. Partecipate a questo muro fantastico che sta crescendo e crescerà e crescerà, crescerà sempre di più. Vai col muro, vai col mattino!